Nuovi casi in provincia di Agrigento, stretta sui controlli agli spostamenti. Donazione del sindaco di Porto Empedocle e del suo vice, ma anche il centro Guttuso di Favara attiva una raccolta fondi per l'ospedale di Agrigento. Da Kiev in arrivo mascherine per la città dei templi. Il presidente del Consiglio dei Ministri Giuseppe Conte ha implicitamente affermato che il blocco totale proseguirà. Una festa del papà diversa, questo 19 marzo sarà un San Giuseppe che ricorderemo, chi avrà più tempo da trascorrere in famiglia e chi non potrà neanche vedersi. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In provincia di Agrigento nuovi contagi, uno anche nel capoluogo. C'è il servizio. Il primo caso in provincia di Agrigento si registra il 6 marzo, poi 11, 12, 18, 19, 20, 22, 27 ed il dato ufficiale aggiornato a ieri sera 18 marzo conta 27 casi. 27 persone sono positive al test del coronavirus su 377 tamponi esaminati. 15 casi a Sciacca, 3 a Licata, 3 a Ribera, 2 a Favara, 2 a Menfi, 1 a Santa Margherita Bellice, 1 ad Agrigento. Rispetto a ieri risulta contagiato un altro operatore sanitario di Sciacca, il marito della donna di Licata che tornava da una crociera, un maresciallo dei carabinieri di Favara in servizio alla stazione di Villa Seta ad Agrigento, che è stato portato all'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta dopo essere però rimasto isolato circa una settimana perché con la febbre. Ed un caso ad Agrigento. E invece la notizia ai noi di stasera è la presenza nel territorio di Agrigento di una persona che è risultata positiva al Covid. Questa sera mi è stata data la comunicazione formale da parte dell'ASP di Agrigento per le conseguenti attività. La persona si trova presso il proprio domicilio e, seguendo quelle che sono le procedure di protocollo, seguirà una serie di attività comportamentali che sono rigide, che sono precise. Preoccupazione ha suscitato il caso di ieri riscontrato all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, all'interno del reparto di cardiologia. Protagonista un'anziana di Favara di 76 anni. A raccontare quanto è avvenuto è il primario Giuseppe Caramanno. La signora dice, dopo una prima visita privata col suo cardiologo di fiducia, che le riscontra un disturbo del ritmo cardiaco, viene indirizzata al reparto di cardiologia per ulteriori accertamenti e probabile impianto di pacemaker. Pertanto non transita dal pronto soccorso e sale direttamente al reparto. Il medico di guardia raccoglie la storia clinica e le rivolge la domanda se avesse avuto contatti con persone tornate dal nord Italia, alla quale la signora risponde negativamente. Viene effettuata una radiografia da cui si iniziano a vedere i segni di una broncopolmonite. Segue una TAC, suggestiva di un forte sospetto di coronavirus. A ciò fa seguito il tampone, risultato positivo 24 ore dopo. Mentre se ne attendeva l'esito, la signora e i familiari hanno ammesso al personale di reparto di essere stati a contatto con un nipote proveniente da Milano. Il reparto è stato sanificato, il personale medico e infermieristico è stato sottoposto a tampone, di cui si attende l'esito. I ricoveri programmati sono stati momentaneamente sospesi come da decreto regionale, mentre viene garantita l'assistenza sanitaria per le urgenze. Il Tempio d'Ercole ieri sera si è illuminato con i colori della bandiera italiana. Anche Agrigento, così come altre città d'Italia, hanno aderito all'invito lanciato ieri dalla Presidenza del Consiglio, che ha colorato Palazzo Chigi, sede del governo, con il tricolore, uno spettacolo insolito che caratterizza un momento di estrema sofferenza per il popolo italiano che sta combattendo contro il dilagare del coronavirus, un messaggio di speranza e di orgoglio nazionale per ricordarci quante volte tra le tante difficoltà siamo caduti e ci siamo rialzati più forti. Controlli a tappeto delle forze dell'ordine, l'attenzione è massima, non ci si può più spostare se non per uno dei motivi previsti per legge. Il rischio è una denuncia penale e la provincia di Agrigento ne ha collezionate un centinaio. I dettagli nel servizio. Fatta la legge, trovato l'inganno, c'è sempre chi cerca un modo per eluderla.
Questo proverbio però è costato caro a un centinaio di persone in provincia di Agrigento. I controlli delle forze dell'ordine sono serrati. L'obiettivo è non far diffondere il coronavirus ed accertarsi che la popolazione resti a casa. Si può uscire solo per necessità e chi è in quarantena preventiva perché potrebbe essere stato a contatto con chi ha il coronavirus o è certo di essere positivo al virus non può e non deve uscire e incontrare nessuno. Ricordiamo che chi ha sintomi sospetti deve contattare il proprio medico o se va in ospedale deve restarne fuori passando dalla tensostruttura del pre-triage. E a far rispettare le regole in prima linea polizia, carabinieri, guardia di finanza, la polizia municipale e persino l'esercito 24 ore su 24 rastrellano tutto il territorio, anche in provincia di Agrigento. Ed è proprio in provincia che almeno un centinaio sono le persone denunciate in stato di libertà alla Procura della Repubblica di Agrigento. L'ipotesi è di inosservanza al provvedimento d'autorità. Il decreto del Presidente del Consiglio Giuseppe Conte impone l'obbligo di evitare ogni spostamento delle persone fisiche in entrata e in uscita del territorio, nonché all'interno dei medesimi territori, salvo per gli spostamenti motivati da comprovate esigenze lavorative e situazioni di necessità, ovvero spostamenti per motivi di salute. Invito in riferimento a quanto detto è di restare a casa e di uscire solo se urgente o strettamente necessario. Si ricordano altresì gli obblighi di autodenuncia posti in capo ai cittadini dalla Regione Siciliana, in violazione di quali sono previste gravi sanzioni personali. Sesso e truffa ai tempi del coronavirus. A Canicattì un uomo adescato per una prestazione a pagamento al costo di 20 euro viene derubato di tutto il portafoglio. Vediamo. Non si ferma l'azione dei criminali anche in periodi di emergenza sanitaria. Gli agenti del commissariato di Canicattì, agli ordini del vicequestore Cesare Castelli, hanno denunciato 2 soggetti in particolare dopo un intervento in piazza 4 novembre per ricevere la denuncia di un uomo che riconosceva l'autrice di un furto ai suoi danni. L'uomo riferiva che il giorno precedente era uscito da casa per comprare le sigarette e effettuare un versamento bancario. Nella piazza centrale della città di Canicattì è stato adescato da una donna, secondo il suo racconto, per un rapporto sessuale per il quale concordavano il compenso di 20 euro. I due si appartavano in un vicolo del centro storico. Qui la ragazza, con un gesto repentino, sottraeva con strappo il portafogli che l'uomo aveva in mano per il pagamento della prestazione e scappava. Gli accertamenti investigativi hanno consentito all'uomo di riconoscere la donna che poco prima lo aveva derubato. Questa, con precedenti di polizia specifici e sottoposta agli arresti domiciliari, è stata denunciata all'autorità giudiziaria per furto con strappo, evasione e inosservanza dei provvedimenti dell'autorità. Entrambi però sono stati denunciati ai sensi dell'articolo 650 del Codice Penale. Nel corso delle verifiche ad esercizi commerciali aperti, inoltre, sono stati controllati diversi esercizi commerciali. In un esercizio alimentare del centro storico non è stato trovato il titolare, ma al suo posto un giovane che espletava l'attività privo di prevista autorizzazione. Il responsabile del piccolo supermercato è stato sanzionato con una sanzione amministrativa di 1.032 euro e il ragazzo denunciato per inottemperanza al decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, non svolgendo regolare attività lavorativa, non aveva alcuna giustificazione per uscire da casa. Il Presidente del Consiglio dei Ministri, Giuseppe Conte, ha implicitamente affermato che il blocco totale proseguirà anche oltre il 3 aprile. La previsione del picco, secondo gli esperti, è prevista intorno al 25 marzo e Conte ha affermato che le misure restrittive funzionano e quando si raggiungerà il picco il contagio comincerà a decrescere, non si potrà tornare subito alla vita di prima. Pertanto i provvedimenti del governo, dalla chiusura di molte attività a quello della scuola, non potranno che essere prorogati. Il sindaco di Porto Empedocle, Ida Carmina, e il suo vice Salvatore Urso usano 2.000 euro del fondo che custodisce la porzione di indennità a cui rinunciano e comprano 2 respiratori polmonari per l'ospedale di Agrigento. Vediamo. Il sindaco della città di Porto Empedocle, Ida Carmina, e il vice sindaco Salvatore Urso hanno devoluto il fondo del 30% di decurtazione delle loro indennità di carica all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento,
I fondi devoluti, circa 2.000 euro, contribuiranno all'acquisto di 2 respiratori ventilatori polmonari già bloccati dall'azienda sanitaria, basilari per salvare vite umane, un gesto di solidarietà fortemente voluto verso chi ogni giorno lotta in prima linea per la salute in un momento storico complesso, fronteggiando la pandemia di Covid-19. Un ringraziamento anche per la proficua collaborazione umana e professionale va al dottore Fabrizio Caruana e al dottore Leonardo Russo, distinti ma uniti, insieme ce la faremo. Io e il mio vice sindaco, il dottore Salvatore Urso, abbiamo deciso di donare tutto quanto avevamo a disposizione nel capitolo delle rinunce delle nostre indennità all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento per l'acquisto di respiratori polmonari. Avremmo anzi voluto poter fare di più, ma le somme disponibili erano quelle. Mi riservo in altro modo, in altri tempi, di poter fare quanto posso ed invito tutti i concittadini a farlo, poiché questi respiratori sono essenziali per la sopravvivenza delle persone che avessero delle difficoltà respiratorie. Questa è una battaglia che dobbiamo vincere assolutamente e tutti insieme, e rispettando le regole e contribuendo allo sforzo che sta facendo la nostra sanità per essere vicini in questo modo ai tanti medici, agli infermieri e al personale sanitario che si stanno prodigando per la salute di tutti, anche rischiando le loro stesse vite. Mi raccomando, così tutto andrà bene. Il dilagare dell'epidemia di Covid-19 nella nostra nazione, purtroppo adesso anche al centro-sud Italia, ha portato l'amministrazione comunale ad un atto forte, ad una donazione importante, significativa, anche economica, che vada oltre quello che è l'impegno per la sanità pubblica e per la sicurezza pubblica ogni giorno presso il Palazzo di Città. Abbiamo deciso di donare quello che è il nostro fondo del 30% di rinuncia alle indennità presso l'ospedale San Giovanni di Dio per l'acquisto di 2 respiratori ventilatori polmonari fondamentali per la sintomatologia che il Covid testimonia dal momento in cui colpisce dei contagiati, dei pazienti. Diventa dunque fondamentale come primo approccio sanitario per salvare delle vite umane. In questa direzione abbiamo voluto devolvere tutto all'ospedale San Giovanni di Dio perché lo riteniamo assolutamente fondamentale per la sanità e la sicurezza di tutti quanti. Ne approfitto per rinnovare gli appelli a rimanere a casa, ad osservare la quarantena, a seguire le linee guida del decreto, perché è fondamentale, cruciale in questa fase del contagio, della propagazione del contagio. Ringrazio anche il dottor Fabrizio Caruana e il dottor Leonardo Russo per la vicinanza e il lavoro proficuo svolto insieme per arrivare a questa donazione. E infine un plauso doveroso ai medici e alle forze dell'ordine che con un camice o in divisa ogni giorno per strada o in corsia stanno veramente facendo di tutto per salvare vite umane, per salvare la nostra nazione. A loro va il nostro plauso generale e per loro è il senso di questa donazione. Andrà tutto bene, ma solo se lavoriamo tutti insieme. Nasce il gruppo Agrigento non si arrende, scopriamo cos'è. Dottor Leonardo Russo, noto endocrinologo agrigentino, afferma che grazie alla generosità di quanti sino ad ora hanno partecipato alla gara di solidarietà lanciata dai professionisti sanitari riunitisi nel gruppo Agrigento non si arrende, è stato possibile acquistare 2 ventilatori polmonari presso volumetrici del valore di euro 6.000 ciascuno per fare fronte all'emergenza coronavirus. I ventilatori sono destinati al reparto terapia intensiva dell'ASP di Agrigento e saranno a disposizione di pazienti con insufficienza respiratoria. Ma l'iniziativa, afferma il dottore Russo, non si ferma qui. Molti altri presidi medici potranno continuare a essere acquistati, pertanto si invita la cittadinanza a continuare a donare e diffondere la raccolta fondi. Buongiorno a tutti, mi chiamo Leonardo Russo, sono uno dei componenti del gruppo Agrigento non si arrende, un gruppo che è nato inizialmente dalla volontà di tanti medici di confrontarsi in relazione a quella che è l'emergenza che sta colpendo tutto il territorio nazionale e anche nello specifico il nostro territorio, in relazione proprio all'emergenza coronavirus.
Alla luce di tutto questo abbiamo anche deciso successivamente di allargare la partecipazione a questo gruppo a tantissime altre figure, infermieri, biologi, laboratori d'analisi, farmacisti, architetti, ingegneri, tantissime altre figure nell'ambito della società civile che volevano partecipare a questo gruppo per accomunarsi a noi in relazione a quelle che sono le necessità da dover valutare in questo periodo. In primis la più grande necessità che noi dobbiamo sempre prendere in considerazione è quella di restare a casa. In questo momento è assolutamente necessario che si osservino le regole, che si stia a casa, che si evitino dei contatti ravvicinati tra le persone in maniera tale da poter ridurre al rischio la possibilità di propagazione del virus e quindi della malattia. Oltre a questo noi abbiamo valutato poi quale potesse essere la possibilità per avviare una raccolta di fondi utile in questo momento e abbiamo, grazie anche all'ausilio, all'aiuto che ci è stato dato dalla Misericordia di Favara, abbiamo attivato un iter volto alla raccolta di fondi che possono essere utili per l'acquisto di ventilatori, per l'acquisto di dispositivi di protezione individuale, per l'acquisto di qualsiasi altro elemento, di qualsiasi altra cosa che in questo momento possa essere utile a tutta la comunità sanitaria e non solo. Chiaramente questo è un percorso che stiamo seguendo e insieme a voi vi ringrazio tanto per la partecipazione, ringrazio tutti quelli che parteciperanno, speriamo che questo possa essere un ulteriore elemento in grado di poter contrastare questo problema, questa emergenza che ribadisco e che ribadiamo tutti noi, si vince intanto prima di tutto restando a casa, evitando di fare di utilizzare dei comportamenti sbagliati che possono mettere a rischio se stessi e chi ci sta vicino. È necessario restare a casa, è necessario evitare di fare cose in assoluta indipendenza. Vi ringrazio per la partecipazione, vi ringrazio per l'eventuale partecipazione a quello che è il nostro percorso che stiamo effettuando con la raccolta di fondi. Sono sicuro che ce la faremo, ma per farcela, e siamo sicuri tutti noi che ce la faremo, ma per farcela è necessario che voi seguiate le regole, che tutti noi seguiamo le regole. Grazie, grazie, grazie. E iniziativa di solidarietà arriva anche dal Centro Culturale Guttuso di Favara. Margherita Trupiano. Il premio Mimosa d'Oro del Centro Culturale Guttuso di Favara, presieduto da Lina Urso Guicciardino, sostiene con una donazione alla comunità medica agrigentina l'acquisto di ventilatori polmonari ed altro materiale sanitario necessario per contrastare l'emergenza Covid-19 da donare all'ASP di Agrigento. I medici, ricordiamo, data la gravità della situazione e la atavica carenza di strutture e strumentazioni della sanità siciliana, si sono mobilitati chiedendo aiuto e piccoli contributi donati dalla popolazione. La presidente del Guttuso, appreso della calamità che sta interessando il mondo intero, ha stoppato l'organizzazione del premio Mimosa d'Oro, ritenendo che in questo momento fosse prioritaria la finalità di solidarietà sociale che rappresenta uno dei cardini dell'associazione culturale dalla stessa retta, avviando così una richiesta ai soci per la raccolta di fondi per l'acquisto dei respiratori, alla quale i componenti del sodalizio stanno rispondendo con grande generosità. La Presidente in queste ore ringrazia tutti per la sensibilità e la disponibilità con cui è stata abbracciata l'iniziativa. Questo, conferma Lina Urso Guicciardino, attesta come in questa società e all'interno del centro Guttuso esistano persone che possiedono sensibilità, umanità, altruismo e un cuore infinito. L'appello dell'intellettuale favarese è a donare ancora, perché è un'emergenza per la quale non eravamo pronti, dice, e che abbiamo bisogno di fronteggiare con uno sforzo comune, nell'aderire rigorosamente ai comportamenti che ci chiedono di adottare, conclude, e nel mobilitarci per l'acquisto di attrezzature che potranno salvarci la vita, perché il coronavirus è in agguato e oramai troppo vicino a chiunque. Il vicepresidente della Commissione Sanità all'Ars, Carmelo Pullara, chiede alla Direzione Generale dell'ASP di Agrigento, all'assessorata alla salute e al prefetto di disporre l'utilizzo di strutture non ospedaliere come IPAB e hotel per creare posti letto di isolamento. Arturo Cantella. Onorevole Pullara, vicepresidente della Commissione Sanità, allora come si vive questo momento e cosa state facendo fattivamente
anche nella nostra provincia per superare questo momento di grande gap? Sì, sicuramente è un momento difficile, è un momento di grande tensione, non solo per la popolazione in giro che è ovviamente, tra virgolette, deve stare a casa, i nostri professionisti, i nostri artigiani e quant'altro, ma anche un momento soprattutto di grande tensione e difficoltà per il mondo sanitario e per le nostre strutture sanitarie. Sicuramente le azioni che pian piano vengono poste in essere sono tutte azioni che vanno verso la diversificazione dei percorsi tra i pazienti che possono essere positivi al coronavirus e i pazienti invece che necessitano delle cure sanitarie normali, ovvero ancora riuscire ad attrezzare le terapie intensive, riuscire a fare in modo che ci siano dei posti Covid in provincia di Agrigento, ne sono stati creati 38, in più c'è stata questa ottima convenzione e sinergia con l'azienda sanitaria di Caltanissetta che hanno il reparto di malattie infettive per poter accogliere in prima istanza gli stessi pazienti Covid, così come quella di riuscire ad attrezzare ulteriori posti di terapia intensiva utilizzando le sale operatorie dove insistono i ventilatori polmonari. Insomma, pian piano una serie di azioni che consentono di poter, qualora ci sia un'impennata dei malati gravi, dei pazienti gravi, di poter reggere l'urto. Certo, io ho detto e non dimentico una cosa, distinguiamo che l'unica cosa che noi oggi possiamo fare e che il consenso civico dobbiamo fare è rimanere a casa, perché a differenza di quella che può essere una guerra, perché questa è peggio di una guerra, dove in guerra tu vedi il nemico e quant'altro, oggi combattiamo un nemico invisibile che possiamo, come dire, riuscire a limitare solamente rimanendo a casa, distinguendo tra la necessità di uscire e l'obbligo di uscire. Bene, le necessità si possono sopperire in maniera diversa o con strumentazioni diverse. L'obbligo no, ma proviamo a diminuire anche le necessità. E solo in questo modo riusciremo tutti insieme ad andare incontro. Diversamente, come dire, potremmo avere un impatto assolutamente negativo e le immagini che ci arrivano dal nord sono assolutamente parlano da sole. Ecco. Cosa è emerso oggi dalla relazione dell'assessore Razza al Parlamento regionale? Sì, è emerso tutto questo gran lavoro che è stato fatto sui due binari, uno quello delle attrezzature e della strutturazione di posti Covid e di terapia intensiva e quindi con le attrezzature, le necessarie eventualmente individuazione dei cosiddetti Covid hospital eccetera, quindi da un punto di vista la linea della strutturazione e attrezzature, e l'altra il reperimento del personale attraverso appunto diversi bandi, sia personale medico che infermieristico che OS. Certo, è emerso pure in aula nel piccolo dibattito che è stato fatto, è emersa una cosa, la difficoltà di avere immediatamente il risultato di quelli che sono l'analisi del tampone. Bene, lì mi sono permesso di suggerire nella mozione che ho presentato in aula che dopo aver proceduto alle assunzioni di infermieri e medici dobbiamo immediatamente procedere all'assunzione dei biologi, che sono quelle figure professionali che ci possono consentire di superare questo gap temporale che può significare un impatto assolutamente positivo, perché scoprendolo prima che un soggetto è positivo puoi mettere prima in sicurezza l'ambiente e conseguentemente lo stesso paziente. Onorevole, ultima domanda, ecco, 17 sindaci della comunità montana hanno fatto un appello, inviato diverse lettere anche al Presidente della Repubblica, al Presidente Conte, per il potenziamento della struttura di Ribera e dell'ospedale di Sciacca. Guardi, ascolti, è di poche ore fa, di ieri, la notizia che a Sciacca, in ordine ai fatti accaduti per un'impennata dei casi di coronavirus, è stato, come dire, nominato un commissario ad acta. Orbene, sicuramente gli ospedali di Sciacca e Ribera hanno bisogno, così come tutti gli altri ospedali, di essere, come dire, sorretti e quant'altro. Forse oggi l'ospedale di Ribera, perché ha tutta
una serie di tecnologie all'interno, a cominciare da sale operatorie nuovissime e di ultima generazione, può sicuramente rappresentare un ottimo polmone per poter, come dire, assorbire vuoi malati di coronavirus, quindi individuazione come Covid Hospital, ovvero ancora come sostituti di quelle branche che non possono essere appieno svolte presso, in questo caso, l'ospedale di Sciacca. Adesso ci fermiamo per la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Adesso una raccolta di video che mostrano l'Italia a casa, vediamo. Prossima fermata, cucina, next stop cucina. Prossima fermata, cucina, next stop cucina. Salvo, che sta facendo? Sto giocando a Super Mario. Vincenzo Mancuso, al microfono del nostro direttore Arturo Cantella, parla in rappresentanza dell'Ordine degli Infermieri di Agrigento. Sentiamo. Lei rappresenta l'Ordine degli Infermieri, un impegno in questo momento particolarmente gravoso. Sicuramente rientriamo tra le figure professionali che in questo momento sono particolarmente impegnati nell'affrontare questo problema, diciamo questo del Covid-19. Tuttavia devo dire che in questo momento ci stiamo attrezzando e stiamo cercando di fornire come ordine una serie di informazioni ai nostri colleghi per affrontare meglio le problematiche sulla base delle esperienze che sono state già fatte al nord d'Italia. Prima fra tutte, non so, c'è un video che c'è sul sito della Federazione Nazionale, così come ci sono tutte le informazioni, le circolari che sono state emanate sull'uso dei DPI, sul lavaggio delle mani, sull'utilizzo di alcuni strumenti e metodi per evitare di trasmettere e di essere infettati dai virus. C'è un impegno importante in questo momento, ecco, cosa chiedete alle istituzioni come Ordine degli Infermieri? Ma devo dire che noi abitualmente non siamo dei soggetti che vanno a recriminare, devo dire che in questo momento si sta vedendo come il servizio sanitario pubblico sia fondamentale per cercare di affrontare le problematiche di una certa importanza. Ecco, volevo solo dire che negli ultimi 10 anni sono venute a mancare circa 12.000 infermieri a livello nazionale, questo è un dato, l'età media è un'età che va da 50 a 55 anni, anche nella nostra provincia. Quello che diciamo è che c'è la necessità di andare a rivedere il rapporto tra infermiere e paziente e magari avere la possibilità di avere dei giovani infermieri per affrontare meglio queste problematiche, questi problemi. Abbiamo visto i visi dei nostri colleghi tumefatti dalle mascherine, dai turni massacranti di 12 ore, se non di più. Ecco, vorremmo evitare che questo succedesse anche da noi, per evitare, insomma, per affrontare meglio, per poter dare un servizio più efficace e più efficiente nei confronti degli utenti. Di questi casi successi a Sciacca e ad Agrigento recentemente, ecco, vi desta un po' di preoccupazione durante lo svolgimento del vostro lavoro?
Ma devo dire che noi rispetto a queste problematiche, a problematiche relative al rischio clinico, come OPI abbiamo già affrontato tutta una serie di dinamiche, abbiamo svolto degli eventi formativi appunto per cercare di informare, di formare i colleghi, di fare rivedere a loro un po' le abitudini, quello che era le proprie attitudini quotidiane sul lavaggio delle mani, sull'uso dei DP, come ho detto prima, per cui non ci sentiamo molto preoccupati dal punto di vista professionale e siamo pronti ad affrontare queste problematiche. Chiaramente è un momento in cui si ha paura di una crescita esponenziale di questo fenomeno. Speriamo che questo non avvenga, che avvenga in tempi diciamo più dilungati o che si venga bloccato utilizzando appunto tutti i sistemi di comunicazione. Appunto volevo cogliere l'occasione per ribadire che per noi è fondamentale che le persone ottemperino a quelle che sono le indicazioni che vengono date dal Ministero, dalla comunicazione che viene fatta dai media relativamente alle abitudini quotidiane, a restare a casa, all'utilizzo di guanti, di mascherine qualora si è costretti a uscire e di evitare i contatti sociali, dico a prescindere dalle persone che vengono dal nord e tra di noi, perché non sappiamo chi può essere diciamo portatore sano. Ecco. Questo è l'appello che noi lanciamo per evitare di andare a ingolfare ed andare a intasare il sistema pubblico. Grazie. Ai tempi del coronavirus la tesi di laurea si discute a distanza da casa, una sorte toccata a moltissimi studenti che si sono laureati streaming. Ieri si è tenuta una sessione straordinaria al Polo Universitario di Agrigento per la Facoltà di Architettura. C'è il servizio. Laurearsi con il massimo voto 110 su 110 e la lode ai tempi del Covid-19 è possibile, e questo grazie ad una sessione straordinaria di esami che ha fatto concludere il percorso di studi della Facoltà di Architettura a 18 studenti iscritti al Polo Universitario di Agrigento. Tra gli studenti meritevoli che hanno ottenuto la massima votazione e la lode c'è Emanuela Losardo di Palma di Montechiaro, che ha discusso la tesi sulla rigenerazione urbana e sociale della città del Gattopardo. Massima votazione anche per Cristiana Messina, Luisa Messina e Luisa Miccichè. Tutti gli studenti hanno discusso la tesi seduti comodamente a casa propria, collegati con un PC, una webcam e un microfono al portale dell'Università di Palermo, interagendo con i docenti della commissione. Dopo aver discusso le tesi, la sessione è stata riattivata nel tardo pomeriggio per la proclamazione. Emanuela Losardo. Eccomi. Ci sono? Ci sono? Mi vedete? Un attimo, ci sono? Aspetta, dai. Ci sono? Ora sì. Ok. Emanuela Losardo. La commissione ha esaminato la sua carriera scolastica e ha approvato il suo esame di laurea. Pertanto, per i poteri conferiti dalla legge, la proclamo dottore magistrale in architettura con i voti 110 su 110 e la lode. Grazie. Leggo la sottoscritta Emanuela Losardo dichiara di aver partecipato alla seduta del 18/03/2020, sessione straordinaria anno accademico 2018-19, per il conseguimento del titolo finale, e prende atto della valutazione con la quale è stata proclamata dottoressa in architettura magistrale. Complimenti e auguri. Grazie. Dall'Ucraina in arrivo mascherine per la città dei templi, il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Il dottor Volodymyr Pilipenko, che lo scorso anno era stato designato dal sindaco di Agrigento referente nella promozione dell'identità agrigentina in Ucraina, ha inviato per mezzo dell'ex assessore Biondi un video nel quale esprime piena solidarietà al nostro territorio per l'emergenza da Covid-19. Il dottor Pilipenko ha voluto esprimersi nella nostra lingua, dimostrando la sua sincera preoccupazione per queste difficili settimane. Solidarietà è giunta anche dal senatore Kulinic, che in Parlamento ha ribadito il sostegno del governo ucraino all'Italia. Cari amici italiani siciliani,
In questi tempi difficili per il vostro meraviglioso paese vorrei mostrare la solidarietà con voi, soprattutto da parte del mio popolo ucraino e a me personalmente come un politico e il vostro amico ucraino. Questa epidemia globale inaspettatamente è arrivata a vostra e adesso a nostra casa. Però eravate primi in Europa per affrontare la sfida e avete mostrato a noi, altri europei, come si deve combatterla con la massima solidarietà della società. Vorrei confermare che il popolo ucraino rimanerà sempre a vostro fianco ricordando la vostra accoglienza che avete fatto durante anni per i nostri migranti. Restiamo sempre pronti per aiutarvi. Ora tutta Europa deve dare mano di aiuto per l'Italia, da Lisbona a Kiev. Dobbiamo essere uniti per voi. Preghiamo tutti per voi. Dio vi proteggerà. A Messina il sindaco Cateno De Luca firma l'ordinanza anti-passeggio. I dettagli nel servizio. Passeggiate e attività sportive all'aperto vietate a Messina su tutto il territorio comunale. Lo prevede l'ordinanza del sindaco Cateno De Luca, entrata in vigore ieri sera alle ore 21. Con il provvedimento il primo cittadino adotta un ulteriore giro di vite per evitare i contagi del coronavirus in città. Da giorni De Luca aveva evidenziato la necessità di misure più restrittive rispetto a quelle del decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri. La città infatti non sarebbe in grado di sopportare una grave emergenza sanitaria come quella in atto nel nord del paese. L'ordinanza antipasseggio del sindaco De Luca vieta il passeggio in città e l'attività sportiva in luogo pubblico, non rientrante tra gli spostamenti per ragioni di lavoro, di salute o di necessità prescritte dai decreti del Presidente del Consiglio dei Ministri dell'8 e dell'11 marzo 2020 e non rispondente a comprovate e non rinviabili esigenze primarie. Il provvedimento avrà durata fino al 25 marzo 2020, salvo ulteriori disposizioni. Chiunque sarà sorpreso a violare l'ordinanza, fatte salve le sanzioni anche penali previste dalla normativa statale e regionale, sarà punito con l'applicazione della sanzione amministrativa pecuniaria compresa tra il minimo edittale di €25 ed il massimo di €500, stabilendo il pagamento in misura ridotta di €450 ai sensi del decreto legislativo 267 del 2000. Intanto arriva un'ulteriore stretta per evitare il diffondersi del contagio del coronavirus nel trasporto marittimo da e per la Sicilia. I ministri dei trasporti e della salute, su proposta del presidente della regione siciliana Nello Musumeci, hanno modificato il decreto dello scorso 16 marzo. Due le novità più rilevanti, la prima per il traffico merci e l'altra per i collegamenti nello stretto. Nel primo caso continuerà ad essere garantito il trasporto delle derrate, ma possibilmente su unità di carico isolate non accompagnate. Per quanto riguarda invece gli spostamenti via mare dei passeggeri, da Messina per Villa San Giovanni e Reggio Calabria, le corse giornaliere passano da 20 a 4 corse giornaliere di andata e ritorno, ma solo dalle 6 alle 21. Nessuna nelle ore notturne. Gli unici ammessi saranno gli appartenenti alle forze dell'ordine e alle forze armate, gli operatori sanitari pubblici e privati, i lavoratori pendolari, quanti dimostrano comprovate esigenze di lavoro per gravi motivi di salute e chi si trova in situazioni di necessità. D'ora in poi, inoltre, il porto di imbarco e sbarco del traffico merci a Messina non sarà più la Rada San Francesco, ma l'approdo di Tremestieri. La Fortitudo Agrigento ha reso noto che Christian James, in accordo con la società, è stato autorizzato a rientrare in America in un momento così delicato e incerto dovuto all'emergenza da coronavirus. James ha scelto di essere vicino alla propria famiglia. Il giocatore però resterà in continuo contatto con lo staff tecnico in attesa di ulteriori sviluppi relativi alla ripresa dell'attività agonistica. Una festa del papà diversa da ogni altra. Questo 19 marzo 2020 San Giuseppe ce lo ricorderemo per sempre, tutti chiusi in casa, costretti a cambiare le nostre abitudini. Niente scuola, niente sport, ma per alcuni papà, certo non per tutti, sarà l'occasione di passare più tempo con i propri figli. Purtroppo altri non li vedranno proprio. Auguri a tutti Giuseppe e papà. C'è un video.
Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.